Perché la moda sostenibile è così importante? Attualmente non siamo a conoscenza della criticità della situazione per quanto riguarda la sfera economica, sociale e ambientale, dovuta alle abitudini di consumo dell'industria della moda. Cosa sta succedendo? L'industria tessile è la seconda più dannosa per l'ambiente. L'ONU ha descritto l'industria della moda veloce come un'emergenza globale, dato che produce a livello globale il 20% delle acque di scarico e il 10% di diossido di carbonio rilasciato nell'atmosfera. Inoltre, dato che si producono 52 microcollezioni all'anno, i consumatori comprano più capi d'abbigliamento rispetto all'anno 2000. E questi capi, non essendo di qualità, non sono creati per durare molto tempo, fattore che produce inquinamento ambientale e minacce per la salute della popolazione. E quali sono le iniziative per far cambiare le persone? La moda sostenibile sta trovando il suo spazio all'interno dell'industria. È stato difficile, ma ci sono sempre più festival, corsi, concorsi e programmi. Si tratta di cambiare la coscienza e le abitudini delle persone. La moda sostenibile va al di là del lusso. È una necessità che nasce dalle condizioni che stiamo sperimentando attualmente. Stiamo esaurendo le risorse naturali e dobbiamo pensare: cosa lasceremo alle generazioni future? Quali sono le azioni da intraprendere per rendere questa tendenza alla moda però allo stesso tempo sana per il pianeta? Come designer e imprenditori dell'industria della moda dobbiamo attuare un cambiamento per rendere il danno irreversibile. Le industrie inoltre si stanno sensibilizzando e hanno capito che devono implementare tecniche innovative, analizzare in che campi possono essere sostenibili e ispirare il consumatore. È un compito che deve essere portato avanti da tutta l'azienda. Tutti, dalla comunicazione al marketing, dagli imprenditori ai designer, devono creare una forte iniziativa in modo da raggiungere gli obiettivi desiderati. Dobbiamo considerare allo stesso tempo la fase di design, la riduzione dell'impronta carbonica e le condizioni di lavoro che siano dignitose per i lavoratori. Fortunatamente i consumatori attuali si stanno preoccupando maggiormente di quello che sta succedendo dietro la marca e si chiedono: perché è così? Perché ha questo prezzo? Chi l'ha disegnato? Chi lo ha realizzato? Perché lo hanno disegnato? Ciò sta aiutando e la gente si sta aprendo a questo panorama. Prima comprava solo per comprare, ora cerca un perché. Che succede con la sostenibilità? Questo trend fu scoperto dai Cool Hunters a partire dal 2015. Il fatto complicato è che, perché un prodotto sia sostenibile, devono essere considerati molti fattori, tra cui i materiali, la produzione e l'acquisto, pagare i lavoratori la somma adeguata e preservare le risorse naturali. Quindi, se da piccolo designer o come azienda ne complete anche solo uno di questi, è già un grande cambiamento. Sarà un grande cambiamento utilizzare materiali facili da riciclare, che siano equi con gli stipendi dei lavoratori, che abbiano le condizioni adeguate o che la produzione sia a salvaguardia dell'ambiente. E che tutto questo valga sia per i piccoli designer sia per le grandi aziende. Il consumatore vuole avere informazioni a riguardo al momento di realizzare l'acquisto. Gli attuali consumatori, specialmente le nuove generazioni, sono interessati a ciò che c'è dietro. Cosa succede dietro la marca? Vogliono che racconti una storia e in questo caso il marketing gioca un ruolo molto importante. Infatti si possono ideare diverse strategie attrattive per il mercato e affinché i consumatori si sentano involucrati con ciò che la marca produce e non solamente comprino per comprare. La sostenibilità, in questo senso, cerca di far tornare in auge la commercializzazione di abbigliamento che sia duraturo e di buona qualità. La sostenibilità implica l'economia circolare, vintage e di seconda mano, donando in maniera consapevole, un trattamento giusto offrendo un impiego in condizioni adeguate, i materiali utilizzando tessuti biologici derivati da batteri, tessuti riciclati o organici, derivati da caffè, ananas, cocco, canapa, mais o a base di cellulosa, soia e molti altri. Le iniziative di Zero Waste Fashion e l'utilizzo di stampanti 3D possono essere applicate nella creazione di accessori e abbigliamento o nella loro colorazione, tornando all'utilizzo di colori naturali derivanti dalle piante di indaco dei tintori, diversi fiori, piante e coccinelle, senza usare nessun prodotto chimico. Fortunatamente alcune grandi marche già hanno iniziato a realizzare questo cambio. Alcuni esempi sono Stella McCartney, Adidas, COS e altre aziende che poco a poco stanno sviluppando collezioni sostenibili o che riducano l'impatto ambientale. Ciò dimostra che qualcosa sta cambiando, soprattutto nella forma di pensare. Inoltre, con i documentari abbiamo tutte le informazioni a portata di mano, cosa che ci può aiutare a crescere, conoscere la situazione ed essere consumatori responsabili. Cosa significa Zero Waste per quanto riguarda la moda? Riguarda un movimento che ha preso piede negli ultimi anni e significa non generare sprechi nella creazione di un capo d'abbigliamento.
È nato come risposta alla produzione di massa, i suoi effetti secondari e l'enorme impatto industriale nel medio ambiente. Il movimento si traduce in diverse opzioni e tecniche che i designer possono utilizzare sia nei loro laboratori sia nelle grandi aziende. Il movimento Zero Waste è una filosofia di vita, significa non sprecare risorse. L'obiettivo Zero Waste Fashion ha sviluppato metodi e tecniche che includono la modellistica, l'intervento tessile, ideare e creare in maniera diversa, ovvero sostenibile e fruibile allo stesso tempo. L'apprendimento di questi nuovi sistemi secondo una nuova forma di pensare. Sarai capace di utilizzare i tuoi strumenti di designer e potrai strutturare i tuoi disegni in una maniera diversa. Con questo metodo puoi disegnare in un modo più intuitivo, sviluppando poco a poco un procedimento che si possa industrializzare. È un enorme vantaggio per il processo creativo del designer perché contribuisce ad aprire la mente. È molto diverso da ciò che ci insegnano nella modellistica tradizionale. È generare silhouette che non sono predelimitate per la forma del corpo. Si tratta di creare capi d'abbigliamento non convenzionali. Come iniziò il movimento Zero Waste? Nell'antichità, per quanto riguarda i modelli, si utilizzava il tessuto al 100%. Un esempio è la fabbricazione del kimono. Praticamente è fatto di rettangoli e lo spreco di tessuto è minimo. Per questo motivo è un referente per quanto riguarda il Zero Waste. Madeleine Vionnet, nel XX secolo, creò un vestito ispirato agli antichi greci, unendo 4 tele quadrate e creando un bel vestito, semplice e atemporale, che è ciò che dovremmo ottenere, che i capi d'abbigliamento siano atemporali. Ci sono 2 forme di conseguire il Zero Waste Fashion, dal modello al tessuto riciclato, seguendo lo stile patchwork. Nell'attualità, fortunatamente, c'è una grande quantità di designer che si sono dedicati a questo metodo e lo hanno sfruttato. Ognuno ha sviluppato un metodo interessante, tra questi abbiamo Daniel Sievestein, famoso per le sue creazioni di patchwork. Holly McKillan creò il modello base di Zero Waste. Questa designer neozelandese ha dato i parametri per poter creare secondo questo metodo e creare modelli con diverse figure funzionali allo stesso tempo. Timo Rissanen ha sviluppato insieme a Holly McKillan diversi modelli e assieme hanno pubblicato un libro riguardo a questo tema. Carlos Villamil è un designer che utilizza il tessuto in un modo diverso, dividendolo in forme geometriche e disegnando modelli a partire da ciò. Yeoli Teng è una designer che realizza modelli con figure geometriche, attraenti e utilizzabili. Nel sito Work Experience Fashion puoi realizzare il corso online di Zero Waste Fashion e apprendere diverse tecniche per iniziare a creare moda sostenibile. Si tratta di sperimentare nuove tecniche e non fermarsi ai metodi di creazione tradizionali. È un nuovo modo di differenziarsi e recuperare la produzione nazionale. È un nuovo modo di design che cerca di risolvere il problema ambientale. Per questa ragione vi invitiamo a formare parte della comunità di Work Experience Fashion, conoscere i corsi a disposizione e come rappresentanti dell'industria del design essere coscienti che dobbiamo attuare un cambiamento per migliorare e aiutare la nostra comunità, il nostro paese e il nostro pianeta.